It's a bimbo Che c'è bimbo? Che c'è stasera? Ma basta, avevo giocato fino a due secondi fa Ma che uau tu Au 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 tu Oh, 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 oh Oh ma che bo Eh, scappa Incazzatissimo stasera Oh ma c'è stasera Vieni qua Oh, guardale lì, eccole sì Vieni qua Au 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 Va, fa pure tu Ma che è? Per maloso Che ha stasera? Si è offeso? Ma che ha oggi? È un marionese pure lui? Minchia Ero non lo ama Mario Ero non lo ama Gli lecca tutta la faccia Che bello Ma perché io onestamente non mi faccio leccare in faccia Ok, cane sul letto sì Ma leccare in faccia assolutamente no Anche perché io vedo che cazzo lecca prima di me La maggior parte delle volte è il suo cazzo La maggior parte delle volte sono le sue palle E la maggior parte delle volte sono I cazzi degli altri cani Quindi sinceramente non mi faccio leccare in faccia Invece Mario, oh, mi frega un cacchio Vabbè I cani amano l'odore dell'erba Non lo sapevo No, perché non è che lo ama E che Mario avrà sicuramente odore selvatici Questo è anche vero Considerando dove e come vive Questo è anche vero Vabbè Mario non si lava Sì, ma neanche io Lo stesso odore, ovvio Perché sta che era in più pulito di lui Che schifo Era un cane anti-droga Appunto odora Mario Ah, forse Ciao Ciao Ciao